E' questa l'ora di scaricare? Oh, è un attimo! Ma un attimo cosa, è un quarto d'ora che aspetto Queste cose succedono solo a Roma Oh, e non è alzata tanta bovvere, quando ho finito me ne va? Ma quando ha finito se ne va? Ma io chiamo i vigili, eh? Guarda te, già, i vigili Qui a Roma quando cerchi vigili non ci sono mai Spuntano fuori solo per fare le multe Patente e libretto, per favore? Oh, Deo, grazie, un vigile Ha sentito, le ha chiesto patente e libretto Patente e libretto a lei? No, sta scherzando Quello lì ha bloccato il traffico Lei suonava il claxon? Sì, ma cosa c'entra il claxon? Lo suonava o no? Sì, ma perché quello lì stava scaricando la porta aerei Turbava la quiete pubblica con ripetuti e prolungati suoni Mi fa la multa? Ma roba da matti, sti romani Che fa, reitera? Ma reitera ho corso Mi reato Ma quale reato? Te l'ho appena detto Turbativa della quiete pubblica Patente e libretto, favorischi Ma cosa favorischi? Non favoriscono ben niente Terru Dico la patania Ma do io la patania Lotto del traffico Turbativa della quiete pubblica Oltraggio a pubblico ufficiale Che poi sarebbe io Resistenza e guida senza patente Te verranno a piaccare squadre antisommossa Si pensano che stiamo qui a cambiare aria Si pensano Buongiorno Buongiorno a tutti Buongiorno Pensavo da Montecitorio So scherzare signor Questo è un esercizio serio Che noi lo controlliamo E lo facciamo rigare dritto Meno male Vediamo se questi prezzi Sono gli stessi di ieri Se no al son Alfredo Una bella multa Ma nessuno Vieni un po' qua E c'è Ce lo sai che giorno è oggi? No perché che giorno è oggi? Per terzo venerdì del mese Che volemo fa? E che ne so A novena Che fai lo spiritoso? Stai in addietrato pure dell'altro mese Ah sto pure in addietrato Stai in addietrato si A proposito come andiamo coi permessi per la usla? Ah bene grazie So venuti proprio ieri Tutto regolare Tutto regolare Eppure quel camion che scaricava prima Ma è tutto regolare? Quale camion che stai a dire? Non ho visto niente Vuoi la guerra? Ma so scherzare Ho già preparato la bussa Via, via con me Via qua dietro Via Conteli Ce stanno pure là dietrati Fra persone per bene Famo affidarsi Ah beh meno male grazie E te che Alfred Alfred ce la sai una cosa? Si Su salame è proprio buono Si ma guarda che già hanno dato uno stamattina a tua moglie E che sarà mai? Alfred te saluto Oggi è giornata della corte A di one hour Grazie a tutti Grazie a tutti